Hi everyone and welcome back on Warframe. In today's video I'll be showing you the... Ci avete creduto, eh? Bella a tutti dal danno ragazzi e moso a cazzi. Ben ritrovati su Warframe, terzo ed ultimo video sul danno fisico, quindi oggi parliamo di quello da perforazione. Trattasi di un danno in grado di danneggiare pesantemente le armature e gli scudi fisici dei nemici, di conseguenza risulta molto efficace contro i Grineer, anche se contro scudi energetici come quelli dei Corpus perde enormemente efficacia. Lo status effect del danno da perforazione è Weakened, indebolito. Come suggerisce il nome, per una durata di 6 secondi, i nemici affetti da questo status causano il 30% in meno dei danni. Quando Weakened è in funzione, chi ne subisce gli effetti viene circondato da un'aura gialla. Il simbolo è questo, quindi quando lo vedete apparire è in funzione. La prima mod per fucile è Piercing Hit, che alza fino al più 30% il danno da perforazione, e questa mod potrete ottenerla eliminando gli Shockwave Moa dei Corpus, nemici estremamente comuni e numerosi, oppure come ricompensa degli spionaggi. Poi c'è Piercing Caliber, che arriva fino al più 120% di incremento sul danno da perforazione dei fucili, ma come potete immaginare con questa percentuale estremamente alta è una mod di Barokiter, quindi aspettate che il mercante del Void decida di portarvela o commerciatela con gli altri giocatori. Per quanto riguarda gli shotgun abbiamo Flechette, che arriva al più 30% sul danno da perforazione ed è ottenibile uccidendo gli Ancient Disruptor, i Tar Mutalist Moa e le Brood Matter degli infestati, oppure gli Shield Lancer dei Grineer. Nella foto noterete come arma uno Strun. Non chiedetemi perché, visto che il danno che fa è principalmente da impatto. Sapete che quei burloni degli sviluppatori si sono voluti divertire. Boh. Sempre per shotgun abbiamo Breach Loader, che si spinge fino al più 120% sul danno da perforazione, e come sempre è una mod di Barokiter, quindi raccattate il fedele rosario e aspettatene il ritorno. Infine, sempre per shotgun c'è una mod Nightmare, Accelerated Blast, mazza che pronuncia De Christiansen. Non solo incrementa il danno da perforazione fino al 60%, ma alza della medesima percentuale anche il ratio di fuoco dell'arma. Essendo una mod Nightmare potrete ottenerla come ricompensa della relativa modalità oppure nell'apposita allerta Nightmare qualora dovesse apparire. Passando alle pistole, No Return arriva fino al più 60% sul danno da perforazione e può essere ottenuta uccidendo i Crewman, gli Elite Crewman e i Power Carrier dei Corpus, i Power Carrier Grineer, gli Osprey Carrier infestati e come ricompensa degli spionaggi. Siccome è una mod abbastanza comune, non dovreste avere troppa difficoltà ad ottenerla. Anche Bore è una mod per le pistole e può portare fino al più 120% il danno da perforazione, ma è come al solito roba di Barokiter, quindi sapete qual è la procedura. Riguardo le armi da mischia invece troviamo Sundering Strike, che porta il danno da perforazione fino al più 90% ed è ottenibile uccidendo i Volatile Runner infestati come ricompensa per le sopravvivenze di tier 3, precisamente rotazione C, cioè ogni 20 minuti, e nei contenitori dell'Orokin Void. Poi troviamo la canonica mod di Barokiter, Ogre Strike, che arriva fino al più 120% sul danno da perforazione in corpo a corpo. Come sempre sperate che la porti di nuovo. Infine, ultima ma non meno importante, Rending Strike, di cui abbiamo parlato nel video precedente, in quanto non solo incrementa fino al più 60% il danno da perforazione, ma anche fino al più 80% quello da taglio. Essendo una mod Nightmare, come spiegato, potrete ottenerla come ricompensa dalla relativa modalità o dall'allerta Nightmare corrispondente qualora dovesse apparire. Per quanto riguarda il vostro Warframe, Piercing Step incrementa fino al più 18% la velocità del bullet jump, della medesima percentuale la durata della planata e dell'aggrappata al muro e del 60% il danno da perforazione dello stesso bullet jump, consentendovi di danneggiare i nemici saltandogli addosso come proiettili. Questa mod è ottenibile uccidendo i Drekar Heavy Gunner dei Grineer o come ricompensa sui sabotaggi di Urano. Ultimissima cosa, esistono 3 mod in grado di aumentare danno da perforazione a specifiche abilità di certi Warframe, e si tratta per l'appunto di Piercing Roar per Rhino, Iron Shrapnel sempre per Rhino e Vexing Retaliation per Chroma. Siccome sono mod augment per le abilità dei vari Warframe, sono ottenibili solo raggiungendo il corretto titolo all'interno delle associazioni in grado di darle come ricompensa, oppure commerciandole con gli altri giocatori. Questa era l'ultima guida, almeno per ora, sui danni fisici, più precisamente sul danno da perforazione. Se il video vi è piaciuto o vi è stato utile, fatemelo sapere con un commento e un mi piace. Se non siete ancora iscritti, iscrivetevi, condividete il video se vi va e noi ci rivediamo come sempre al prossimo video. Bella! Sbarco sopra il palco come in Normandia, la mia banda fa brillare casse come bombe a Nassiria. Chiamaci il progetto dell'anomalia, falla nel sistema requiem di ogni liturgia. Applausi nelle piazze per l'armata nera, nuova era, fottutamente ostili come Pantera. Scimmie spaziali, sogni artificiali, zombie lobotomizzati, testa in cancrena. Pugni sollevati al cielo, questa è la mia scena, cambio tema. Indovina chi c'ha cena questa sera.